Fai vedere? Quando discendo mi sono cappottato Mi sono devastato La schiena, la schiena Tira via sta maglia No Un mano al fianco Spaccato la pinza Eh Dio Adesso come faccio la schiena Se sei davanti Prima bucata Adesso sento Oh quello la ti ammazza Ma Dio fa Quello la ti ammazza Ma Dio fa